Una mia amica del segno della vergine si è fidanzata con Rocco Sifredi Ho scaricato un'app per migliorare la memoria ma non mi ricordo la password Sono andato a vedere un concerto dove faceva tanto freddo Era il concerto di Renato sotto zero La settima Un mio amico era così scemo che per eliminare le talpe dal giardino le seppelliva vive Allora c'era un orso polare che conoscono tutti ma proprio tutti Era l'orso un po' popolare Non capisco perché se i colori scolorano i fiori Sfioriscono e i cacchi non scacano Vabbè provo io provo io L'altro giorno ha detto un mio amico che ho un cavallo E lui ha risposto pensando che una Lamborghini ne avesse almeno 400 Per rappresentare un programma comico E sembrare più divertente mi hanno messa vicino ai pamper Questa l'ho capita Che cazzo ridete Tighi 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 so dove abitate Perché col maiale si fanno le grigliate ma con i grilli non si fanno le maialate Questo è un problema Sono andato a pescare c'era un pesce che mi rubava sempre l'esca Non abboccava mai mi è anche sputato in faccia Era un figlio di trota Ma non si fa così Era un figlio di trota No ma non si fa Ma facciamo un gran finale Ancora uno me la concede Io volevo finire sul figlio di trota Ho un gran finale Ci mai? Passiamo al finale? Mio zio è senza un braccio Perché nella ditta dove lavora Han cominciata a tagliare personal Tighi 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 Mastra qui Mastra qui